Madonna che capelli, vabbè. Vorrei approfittare della splendida giornata luminosa che Berlino oggi ci offre per fare un video tutorial su come valorizzare le occhiaie. Ebbene sì, perché mi sono resa conto che in realtà le occhiaie sono sempre considerate come un difetto e quindi le si cerca di nascondere con correttore, cipria e compagnia bella. Purtroppo comunque sono una cosa con cui tutti quanti noi combattiamo presto o tardi. Siccome ci dobbiamo convivere e siccome io penso che aggiungere troppo trucco poi alla fine vada in un certo senso a abituare le persone a una versione di noi migliore che in realtà non esiste, che quando magari ci strucchiamo dicono «Oh, ma cazzo, non sapevo fossi così un cesso a pedali» e quindi lasciare tutti quanti nell'imbarazzo e scontenti, io penso invece che dovremmo accentuare il disagio e i difetti, evidenziarli e anzi dire «Ma io ce li ho, pazienza, accettami così come sono». E visto e considerato che comunque sono una parte importante della nostra faccia, con cui dobbiamo convivere H24, penso che sia il caso appunto di dare a loro il giusto spazio, il giusto modo per essere inglobate nella nostra stupenda faccia, anche se in realtà vengono sempre schernite, eccetera, eccetera. Tra l'altro poi c'è stato pure un periodo in cui gli influencer se le facevano apposta per dire «Ah, guardate come sono vissuto». No, secondo me, diciamo, chi non ce le ha non c'è motivo che se le faccia, chi ce le ha invece deve imparare in qualche modo a conviverci e magari a valorizzarle. Ero indecisa se fare appunto questo video perché il fatto che io faccia video tutorial sul make-up non è per niente credibile, significa che siamo davvero arrivati a un punto in cui l'umanità merita l'estinzione. Di questo sono fermamente convinta e mi scuso in anticipo per tutti quelli che vedranno questo video, soprattutto per le make-up artist, però io comunque ho trovato, diciamo, questo modo per valorizzare, diciamo, le mie occhiaie e al tempo stesso adattarle al particolare e merdoso periodo storico che stiamo vivendo attualmente, tra cui appunto crisi economica generata dal coronavirus, le varie guerre che ci sono nel mondo e la voglia di vivere che scende sotto le scarpe. Ma senza indugi adesso passiamo alla parte del make-up. Come prima cosa io prendo una semplicissima crema, diciamo, da applicare sulla faccia come una specie di primer, no? Per idratare la pelle e anche utilizzarla per far prendere meglio il trucco, l'ombretto, diciamo. Quindi andiamo a stendere, questa qua è la base delle mie splendide occhiaie, che se sono così non si vede, se sono così invece diventa praticamente effetto panda. Stendiamo tutto, anche sulle palpebre. Sarebbe meglio stenderla così, diciamo, per evitare, no, le rughe, tirare la pelle all'indietro, per fare tipo effetto lifting, fare tipo, no, effetto guascia, così poi la pelle ci ringrazierà nel corso del tempo e sembreremo sempre giovani, belli e fighi. Questa è la palette che andremo a utilizzare. Si vede già proprio anche dallo specchio che è proprio come la mia voglia di vivere, con tonalità appunto sul marroncino, sul nero, sul grigetto, sul rosetto e compagnia bella, color carne. Vado a prendere praticamente questo colore qui, prima questo, per fare, diciamo, la base. La vado a stendere prima sulla palpebra e utilizzeremo le dita, sì, perché mi secca profondamente alzare il culo dalla sedia e prendere i pennelli. Ma siccome, diciamo, non ce ne frega molto del metodo con cui viene applicato, no, questo comunque è proprio da un'area proprio più vissuta, quindi peggio lo fate e meglio è. Quindi qui. Volevo ricreare con questo trucco un make-up, diciamo che, diciamo, no, occhiaia profonda, tipo vivo in una società capitalistica che mi costringe a lavorare 40 ore a settimana per ricevere uno stipendio miserabile con cui a malapena riesco a pagarmi l'affitto e andare a fare la spesa, perché adesso praticamente per comprare 3 peperoni devi vendere tipo un rene. Ecco, qua andiamo pure a... Qua si mette, diciamo, questo marroncino così, che è più soft. Qua andiamo a riempire pure qui. Anche qui.
proprio effetto capitalistico, portami via. Ah, è anche per simulare, no, le notti insonni che passiamo per i pensieri, tipo, oddio, come arriverò a pagarmi tutte le spese che devo pagarmi? Arriverò alla pensione oppure no? Chi si prenderà cura di me quando invecchierò? Secondo me questo è un make-up perfetto per quest'epoca. Poi prendiamo questo marroncino un po' più scuro, che è accanto a questo qui che abbiamo usato finora, e lo usiamo per scurire ancora di più lo sguardo, renderlo ancora più vissuto e senza speranza per il futuro, no? Ok, andiamo a sfumare tutto. Uh-huh. Prendiamo un matitone nero. Uh-huh. Para. Come tocco finale. Okay. Poi se chi vuole può aggiungere magari tipo un rossettino qui nude per dire anche se la vita è una merda, però io mi impegno lo stesso per dare un po' di no, voglia di vivere in più. E questo è il risultato. Fa molto tipo dark, tipo sì, sono una bella tenebrosa, sono molto vissuta, cioè nel senso, oddio, sembra una cosa bruttissima, ho un passato alle spalle molto vissuto, non riesco a pagarmi le bollette. È arrivato il momento di andare in città a riversare il panico, morte e distruzione, a spaventare le persone. Ciao!